Ragazzi, oggi sono a bordo di un'auto fantastica, un'auto prodotta dal 1988 al 1991 in sole 8000 unità, quasi tutte destinate alla Germania, tranne qualche modello che fortunatamente è arrivato in Italia e fortunatamente sto guidando adesso. Sto parlando della BMW Z1, la prima della serie Z, dove la Z è l'iniziale della parola tedesca Zukunft, ovvero futuro. E nonostante questa auto sia nata nella fine degli anni 80, era davvero già proiettata al futuro. Per realizzarla BMW ha dato il meglio di sé. La carrozzeria è in materiale composito, simil vetro resina. Serviva questo tipo di materiale sia per la leggerezza, anche se alla fine pesa 1450 kg, non è proprio un peso leggero, sia per la semplicità dello smontaggio della stessa. Infatti una persona, non un meccanico necessariamente, ma con un po' di esperienza e manualità, poteva smontarla completamente, ridurla allo scheletro nel giro di qualche ora. Restando in tema carrozzeria, il lavoro fatto da BMW è stato qualcosa di clamoroso per l'epoca, poiché il CX, il coefficiente di resistenza aerodinamica, era di 0.36 CX a capote chiusa e 0.43 CX a capote aperta. Giusto per darvi un'idea, la Ferrari ferma il valore a 0.29 CX, quindi quest'auto è aerodinamicamente clamorosa. Aerodinamica che poteva consentire di mettere un propulsore non esasperato, non gigantesco e nemmeno potentissimo, poiché monta lo stesso propulsore della 325i dell'epoca, ovvero il 2005 da 170 cavalli, un 6 cilindri in linea con 12 valvole. Il motore è elastico e è il tipico motore BMW, ha un tiro praticamente infinito e la coppia si avverte altissima, dai 5 ai 6.000 giri, quindi quasi a fondo scala. Le prestazioni parlano di uno 0 a 100 in 7.9 secondi e di una velocità massima di 225 km/h. Non è stata vista come una visione del futuro a caso. Quest'auto montava per prima i roll bar integrati nella carrozzeria, i fari lenticolari e gli stessi sportelli che possono tranquillamente stare aperti mentre si procede. E si vede la strada a 1 centimetro, è una cosa fighissima. Gli stessi sportelli non sono di plastica o non danno l'idea di essere posticci, sono portiere a tutti gli effetti che non si aprono normalmente una volta che sono chiusi come adesso. Hanno i vetri elettrici e i vetri scompaiono all'interno degli sportelli e gli sportelli scompaiono all'interno della carrozzeria in maniera precisa, pulita e tecnicamente impeccabile. Quando si sale profuma di BMW, non riesco a rendere l'idea a parole, perché le BMW hanno questo mix di plastiche e pelle che avvolgono l'intera vettura, che le danno un profumo particolare. Questa sa di BMW, forse probabilmente perché è una vera BMW. All'epoca BMW faceva auto senza tanti fronzoli e soprattutto non avevano bisogno di accontentare tutti, accontentavano chi se le poteva permettere e chi voleva sottostare un po' a certi compromessi, tipo il poco spazio, tipo la sete di questo 2005, perché questo beve come un pazzo, fa circa i 7 km/l, una robetta del genere. Quindi un'auto che è nata con un solo motore, quello di cui parlavo prima, un'auto che oggi almeno è quotata a 50.000 euro, ma questo esemplare che sto guidando è
sicuramente di un valore molto superiore. A pochissimi chilometri è tenuto maniacalmente e è pazzesca, è pazzesca. Sto guidando una macchina fuori da ogni schema. Il cambio è un 5 rapporti manuali e deriva sempre dalla 325i dell'epoca insieme al propulsore, ed è di tipo transaxle, ovvero è staccato fisicamente dal motore e poggia sull'asse della trazione, quindi sull'asse posteriore. Questo permette di avere un bilanciamento del peso impeccabile di 49,51 e nella dinamica di guida è un'auto molto bilanciata, molto equilibrata, che su strada si comporta da Dio, ragazzi. È dell'89, questa cosa mi sta martellando la testa, non riesco a capacitarmene. È un'auto vecchia, insomma, è un'auto che si avvia ad essere d'epoca, ma non lo è, non lo è. Quindi guidare questa all'epoca, nell'89, con la trazione posteriore, il tetto aperto, questi sportelli a scomparsa e questo sound, una potenza tutto sommato equilibrata, non aveva prezzo. L'assetto è perfetto, le sospensioni sono morbide nonostante diano rigidità quando si sale di ritmo. Poggia su dei 225-45 da 16 che, nonostante siano oggi cerchioni piccoli, le stanno bene. Non la vedrei con un cerchio più grosso. Alcune versioni sono state un pochino modificate, non mi piacciono, mi piace così, mi piace com'è. Ok, adesso stavo pensando alla prossima cosa da dire, ma l'unica cosa che voglio fare per davvero è riaprire gli sportelli mentre si va. Cioè, ma adesso sto andando molto piano. Ma che roba è? Cioè, è un'auto pazzesca, è un'auto pazzesca. Oggi c'è molto vento, quindi devo chiudere per poter parlare e per poter registrare in maniera ottimale. Però quest'auto va guidata così, va guidata tutta aperta, non solo sopra, va guidata tutta aperta. Prima mi appoggiavo qui perché questa è, diciamo, la prova per sentire la rigidità di un'auto cabrio, e è rigida, ragazzi. Il telaio è perfetto, è fantastico, è fantastica tutta, è fantastica tutta. Sorridere con un'auto del genere, non puoi, hai una brutta giornata, prendi un'auto del genere e ti fai un giro. Questo è quello che mi sento di dire. Forse l'unica pecca di quest'auto, che non è una pecca ma è un voler vedere il pelo nell'uovo, è un motore che non le rende giustizia al 100%. A mio modesto parere e a mio gusto avrei preferito un motore con più personalità, perché l'avrebbe di riflesso trasferita sugli auto. All'epoca di motori più prestanti, ma non in quanto a velocità, in quanto a tono, perché è vero, questo si fa sentire, però sentite, serve una vita perché vi porti in coppia, e ovviamente questo può accadere solamente su strade aperte e più scorrevoli. Quest'auto deve essere godibile anche nei centri abitati, dove le persone devono giustamente girarsi a guardarla. Un motore con un po' più di voce avrebbe sicuramente reso più giustizia a quest'auto, che comunque, lungi da me dal criticarla, e soprattutto lungi da me da andarci a trovare il problema quando il problema non c'è. Quest'auto è una BMW dalla punta del cofano all'ultimo pezzetto di carrozzeria, ce l'ha scritto per lungo, sono una BMW, guardatemi. È davvero una bella macchina, è una macchina che comprerei, sì, la comprerei e la terrei esattamente come questa.
ne porterei il giusto rispetto che merita, e non ringrazierò mai abbastanza il proprietario dell'auto che me l'ha data, perché non solo so quanto sia importante per lui a livello affettivo, ma so chi l'ha acquistata, so che persona era, adesso non c'è più, e poterla guidare è un privilegio. E DZ come queste non ce ne sono più, e dopo averla guidata per un po', tutto quello che mi viene in mente è riassumibile con la lettera che c'è sul bagagliaio, la Z di Zukunft, futuro.